Una cosa che mi viene in mente quando penso al festival è libertà, perché la poesia è libertà. Ho sentito le poesie dei vicoli e non mi emozionavo così da un sacco di tempo. Arte, ispirazione, fantasia, unificante, comunità, azzurro a cielo, brividi, ansia, ok, surreale, movimento, umanità, bellezza, emozione. La montagna di lingue diverse che parlano insieme, augaravie, qualcosa di molto prezioso, illuminante, libertà, opportunità, espressione, la città invisibile, desiderio, bellezza. Io spero che diventi un festival comunitario in cui la poesia serva a fare comunità. E entusiasmo. Secondo me il festival internazionale di poesia è una cosa fuori dal tempo. Magia. Resistenza. Nice. Ok, thank you so much. Il mondo ha bisogno di poesia e quindi ha bisogno del festival internazionale della poesia. Grazie. Perfetto. Compione. Perfetto. Josette. J.O.S. Sì, mi scrivi perché vuole. Sì, perché è un po' particolare. Sì, mi spazio. Io mi sento ripresa, lo so che stai riprendendo qualcosa lì, no? Quindi, un sorriso per la stampa? Sì. Voi sentiate a ridere, voi sento molto disagio. Dai, forza. Andiamoci da fare. Naturalmente tagliamo questa roba. Grazie, grazie a te. Grazie a tutti